Mamma mia, c'ho l'arma quella brutta storta Ti spiego, ti spiego, ti vengo subito a spiegare Funziona così! L'star mette è una bella, una bella merda Tutti insieme, tutti in piedi! Tutti in piedi, regà! Culo in pizzo, culo in pizzo, culo in pizzo Ehi! Ehi! Ehi, giro! Vai, vai, sculettate! Ehi! Ehi! Vi sfondo! Vieni qua, bastardo, torno! Ti sparo subito! No, regà, non ci chiedo, hanno modificato la luce! Pazzesca! No, non è vero, non l'hanno fatto! Oh! Chi cazzo ha sciso? Datemi il PPS! Ah, Steven Shakespeare! Ah, Steven Spearberg! Ma, cazzo! Parco, c'è comunque, quanto è forte l'LC10 Fa dei buchi clamorosi, ma troppo forte Non c'ha senso! Non c'ha senso! Silenzio di tromba, testa di tromba, ragazzi! Fa fare... È una rima... È un attimo! È una rima... È una rima cogliardica! Però in realtà... Minchia, tutto storto! Aspetta un attimo! Ma so io che sto storto! Un po' a vedere! Un attimo! Fatemi storticchia un po' di più! Quando sentivo la canzone, guardi che erano le 9 di mattina Dovevi svegliate dove andranno a scuola E tu ruotevi al culo Che c'era quell'orologio di merda! Pessi di merda! Pessi di merda! Ti faccio il culo! Vieni qua! Ti puscio, bastardo! Ah, lì sono lì sono lì sono Vieni qua, vieni qua Fammi vedere gli altri to stanno Ok, gli altri stanno tutti in bassi Ma che fai? Non mi pusci? Eh, pusciami! Eh, pusciami! Dai, ciao! Dai, vai! Bipro! Ah, ma che fai? Mi dici Bipro, righi righi E poi dopo me... Amici amici Poi te inculano la bici Ma che cos'è questa cosa? Che cos'è questa cosa, D'Alberto? Io gli imbraso Raga, spam di imbraser Io sono rettangolo Giulia è triangolare Rettangolo equilatero Base per altezze Sciossele Diviso 2 Ambra, bacici, cocco Regalino sul cocco 23 secondi, bello, non scappi È arrivato, eh? Lasciatemi cantare L'ho meglio imbraso, regalo, imbraso Perché è tutto storto, vedo Ma che è? Tempo scaduto! Io sono qui Guarda la torcia Leggila Guarda la torcia Guardala Ah, no! Non puoi scappare da me Mamma! Bacca! Mamma! Ragazzi, se avessi un contratto con la rettangol... Ragazzi, voi cosa scegliereste nella vita? Preferiste essere rettangolari oppure arrotondati? È una scelta questa Questa è una scelta Magari, vediamo Cioè, è un gusto vostro Un gusto vostro Oddio, quanta gente? Brasa, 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 brasa Sì, anzi, trombolo Mi dice che sta qua Ciao Ciao, bastardo Sono dietro di te L'inferno incombe Ha chiamato e l'ha presa al volo Portacci, tui Bastro Portacci, te pippo Ma che... Non se fa così, oh C'aveva fantasma, già L'avevi preso Ma non puoi prendere fantasma Alla prima cassa Sei un caca sotto Naccio tre secondi Ma ha preso il braccio Ma ha fatto esce Ho le braccia muscolose Mi chiamano Air muscoli dal Cesaro Ma lo sai perché? A forza le fa i Nadal Ecco la destra, ragazzi Nella vita Cento per cento Cento per cento Ma così Ma da quello mo' ci sono là Quel bastardo Aggiungere Però io ho tirato la cassa Quindi faccio Mamma mia C'ho l'arma quella brutta storta E il quadratone di Dio Eh vabbè Che faccio Non mi ripio le cose Sì che si ripiamo Comunque ogni volta che torno Tipo la domenica Mi sento tutto Tutto storto Tutto La postazione cambiata Secondo me Mi madre è stream, ragazzi Mi madre non mi ha detto niente Secondo me Secondo me è stream, ragazzi È anche famosa È anche famosa Dovrebbe Dovrebbe essere Eh È un boso Non mi è stream Sì che non è possibile È possibile Oh San Cesaro 5, 4, 3, 2, 1 Ma che cazzo sta? Oh, regà Veniva da qua, eh Ah, sì, sì, sì Pensavo da che c'era tutto storto È un attimo È un attimo che te giri Che c'è tutto storto, regà Veramente un attimo Ah, io direi Sefres Puzzettina E via si va Ti pusho, bastardi Sto arrivando E rompa il culo Non c'è Dove siete? Dovrebbe far prendere l'AV Ma quello è un posto pericolosissimo Per l'AV Ecco L'ho visto L'ho visto, bastardo Ah, bello Qua sopra? No? Qua dentro sì Che ci stai Ok Oddio Oh Mi mesta Oh Porco due acer camion No, stavo a cacare sotto Dicevo, non capivo Perché non partiva Oh, sto a centro safe Dai, qualcuno Mamma mia Ok, sta qua Sopra o sotto Dai Sopra o sotto Dove sei? Arrivo col camion Arrivo Non c'ho un'arma da close Ma non importa Ti spotto e ti uccido con il car Sei qui dentro O qui sopra Dove sei? Caci tua Eh no Perché adesso Triple Motherfucking blaster uso Oddio Vieni qua Vieni qua Bastardo Vieni qua Vieni qua Via, ricarico Ho 24.000 Basta Non spendo più una lira Ok, arriva il gas Io so il gas Io il mio culo è il gas È il mio culo Ehi, ciao tu Ehi, ma stai su una collinetta Io mi chiamo Morred E tra 3 secondi ti ucciderò 3, 2, 1 Com'è possibile che ti ho craccato? Ma non importa Perché adesso ti ho ucciso Silenzio di trombolo Salirò sopra E ti darò una piccola raffiga delle chiappette Oh, cazzo Si è scappato via Ok, va bene così Morto 16 persone ragazzi Mamma mia Che difficoltà Incredibile Rintana tutti chiusi Vedete perché Allora, come verrebbe Gioca veramente Cecchino e pompa Così in queste situazioni Tu pusci E basta Dentro gli edifici Perché tanto stanno là E le pomme con le pusci con il pompa Easy Ma la che va va bene E la che va va male No, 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 no No, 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 no Non funziona così Non funziona così Ti spiego Ti spiego, ti spiego Ti vengo subito a spiegare Funziona così Oh, pure il potere da rosso Vieni qua Era lui? Un culo dutto Quello con la macchina dove va? Raga, questo con la macchina Si è fermato sotto? Eh sì Ma qua Esci fuori? Dai Stai qua, su La macchina è quella Tu devi riusci qua Ah no, l'hai presa? Ah, è un cesareo Cinque Quattro Tre Due Mi arriva una cia Beccola in faccia Questo qua è un culo camion Raga Sapete come mi chiamavano a me? L'inculer Esci? Dai, sei troppo coloso Esci da là Perché non esce? Spammate voi Esci, raga Magari esce Lo sentite? Vedete? Adesso Adesso c'è il pompa Chittese Pompa Chittese stioppa Bello Io là dentro in centro Hello Hello Nice to meet you Guarda che ho 18.000 Potrei fare un triplo Però so sicuro Che appena tiro il triplo Mi ammazzano da camper C'è qualcuno Che camper Che non uscite Sicuro, raga Sicuro Però quindi si potrebbe fa Si potrebbe fare Uno qua Un po' più a sinistra Allora com'è bianco Uno, due, tre, quattro, cinque Ok Ok, perfetto Apposta, apposta Quindi sappiamo dove stanno Sappiamo dove sono, ragazzi Ne manca solo uno Quell'uno non so dov'è Questo sta qua giù Non riesco a metterlo bene però Ok, vabbè Lui deve pushar Io potrei pushare però Con il camion e dargli fastidio Quindi che facciamo Cambiamo arma Non andiamo a pushare Vai cross a rinnover Come bastardo Sì Dove sta? Dove sta? Wow Ma che cazzo? L'hanno scoppiato Continuo, continuo matto Continuo matto Mannaggia Quello è cazzuto Quello è cazzuto È mazzo matto Quello, regà Ma c'è qua Quello è scappato Quello si è dato Allora Ce n'è uno qua dentro all'angar E due là Quattro, ne manca uno Ce n'è uno, ragazzi Il solitario Ragazzi state attenti al solitario È rinomato È rinomato per mettereci i quattro E farti esplodere Dov'è? Solitario Dai, lo sappiamo tutti che sta qua Dentro a un buchetto Dai Fammi vedere Ando stai? Dove sta questo il solitario? Dov'è il solitario? Oh, falo Guardate qua Questo non si è fermato Ma fa' cucolo Will Smith E te E dai a tuta Ok Ok, Will Smith Uno contro uno Uno contro uno Eccolo là Ecco T'ho visto bro T'ho visto Dai, t'ho visto Esci T'ho visto Saggesario Unici kill Sono una merda Ma va bene così L'importante è vice E dai Brusqueda Oh, starmetta Starmetta è una bella Una bella merda Fa schifo, raga Mi discharge completamente Mi discharge completamente What you do Mi discharge completamente Sei più Nicola, Nicola A chi? A che succede? A zappa a chi? A zappa a me A zappa Io c'ho l'olive C'ho l'olive Io le pesche Sono pure allergico Andiamo Ti ci porto io Con mi padre Con la trincia Andiamo Famo le pesche E se ne maniamo pure Ok, io ho detto Scusate Io ho dovuto dire Ragazzi Io ho dovuto dire Che stava di qualcosa sulle pesche Io ho dovuto subito Facchè Il cazzo Non comandava Ciao